E di là c'è Samandra. la Samandra. Si chiama mandra. E queste sono le cumbula. Questa dovrebbe essere Samandra, dove ricevevano le mucche o le cancere. E all'interno c'è la custodia per i capretti, le piccole custodie che diciamo le cerine. Perché i capretti venivano liberati la sera quando rientravano le capre e potevano. Martina. Sì, sì. Buono. Che è stato insegnato 3 anni fa, con l'incuria di certe persone. Che hanno sceso poco all'interno, non lo sanno custodire, l'hanno fatta. Perché i pastori lasciavano tutti i giorni qua. Non avevano gestire. Però sempre non dovevano fare fiamma, non dovevano mettere frasche con le foglie. Queste sono incandescenti, queste bastano una scintilla e ti brucia tutto. Sono i tronchi sempre il fuoco basso. Questo è ginepro fenicio, questo. Le bacche di questo non sono commestibili. Di quello coccolone. Sono belli appuntiti questi. Sono qua ti tagliano. Guardate questa cingia qua, che dà praticamente a strapiombo. Guardate, come fecero gli antichi pastori a costruire tale ovile. Impressionante. Forse ti disturba. No, quella muove, eh? Aspetta, È bella anche da in piedi comunque. Perché se rimane... No, non tu le vuoi per orizzontale. No, tanto non le Scusa un attimo. In teoria avrei ancora da recuperare quella giornata. Ah, pure? Sì. Sì. Wow. Ciao. Passaggio. Si scende. Non è difficile. No. Non è che dentro aspetta, è abbastanza facile. Ma già è bella, Carabiniera. Guardate, io devo essere sincero, hanno promosso il cane Golorizela, che è una delle specie più belle del mondo, Sì. però prima di Golorizela io metterei Mudaloro. Mudaloro la preferisco. C'è la guglia. Lo so, c'è la guglia e quello, ma come spiaggia io preferisco Mudaloro. Dici che è più... Ma secondo me magari sì. anche Sono tutte meno gente belle. magari.
finalmente arrivati alla spiaggia di Cala Miriola. È arrivata l'ora di fare il bagnetto. Che bello tutta un'altra experience. Eh sì.